Mia crudele amica Perché, perché oh mia crudele amica Non vi lasciate mettere l'uccello in quella ricca e opulenta fica Che nel suo genere è il perfetto bello Vorrei essere davvero una formica Per entrare quattroquattro in quel corbello Sapete, non mi importerebbe mica di restar preso nel cresputo vello Voi fareste addolcir qualunque amaro Noi tutti quanti, ripetia in coro Voi siete qualche cosa di ben raro Portate di bellezza un gran tesoro Via, via, prendere un pugno di denaro E lasciatemi entrare nel vostro foro